Buonasera Teatro Golden, fatevi sentire con un applauso spontaneo. Che bello, ci siamo. Pronti per la gara, sì o no? Sì! Ok, allora pronti. Con il codice 01 cantano Eliana Chiametta e Monia Arizzi. Non ci lasceremo mai. Il codice 02 canta Stefano Piazza. A modo un vino, quel che sono l'ho voluto anch'io. Una famiglia vera e propria non ce l'ho. E la mia casa è Piazza Grande. E meno male che briganti come me. E con il codice 04 cantano Rossella Leone e Daniela Pupella. Ti basta sapere che ho visto la differenza tra lui e te. Ed ho scelto te. E ho sbagliato un giorno ora capisco che l'ho pagata cara la verità. E che ci fa là dietro lui? Che stai facendo Gino? Chi è che stavo a vedere? Gino, le calze qui. Capisco che siamo in camerino però non si fa. No, no, me la sono tolta prima perché mi bruciava. Ma perché mi bruciava? E invece? No, se poi i peri me la vado. Va bene. È la calza che fa punta. Ok, funziona. No, no, grazie. E con il codice 05 canta Giuseppe Castiglia. Sì, io lo so, tutta la vita sempre e solo non sarò, un giorno lo saprò. E con il codice 06 canta Massimo Spata. Come la titina, questa bella chitarrina, per far qualche swing, mentre il carinetto spinge. E vi faccio sentire Easy on me e preparatevi ad emozionarvi, Giovanna D'Angi. E con il codice 07 canta Alessandro Gandolfo. Ogni giorno più difficile, il tempo senza te, ma tu. Numero 8, 08, cantano i Badaboom. Nel mondo cade a pezzi, io compongo nuovi spazi e desideri. E con il codice 09 cantano Sua Maestà Gino Carista e Caterina Salemi. E non ci lasceremo mai, abbiamo troppo e poi insieme, ci arrabbiamo poi. Matranga e Minafoli accogliamo con un applauso. E con il codice 10 cantano Giovanna D'Angi e Carlo Caneba. Chimica, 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 è una questione di chimica, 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 è una questione di chimica, chimica. Con il codice 11 canta Salvo Palumbo. Mio caro amico disse qui sono nato e in questa strada ora lascio il mio cuore, ma come fai a non... Con il codice 12 cantano Ernesto Maria Ponte, featuring Salvo Piparo. Con il codice 14 canta Sasa Salvaggio. Stai andando forte, apri tutte le porte, gioca a tutte le carte, voglio entrare il sole. Stai andando forte, apri tutte le porte, gioca a tutte le carte, voglio entrare il sole. In codice 15 cantano Chris Clun e Simone Riccobono. Loro sono gli Shackalab. Fate i bravi, tornate a casa e come si dice in lingua siciliana, chiavuzza, chiavuzza, ognuno ha la sua casuzza. Buonanotte, ci vediamo domani. Grazie a tutti. Grazie a tutti i miei! Grazie a tutti.